One Podcast La tastierista David Cole, Gonna Make You Sweat, sottotitolo Everybody Dance Now, è il primo grande successo della storia della musica pop dance. Dopo aver lavorato dietro le quinte per artisti come Shaka Khan e Grace Jones, utilizzando le iniziali dei loro cognomi Cleaves & Cole, danno vita al fortunato progetto C&C Music Factory. Per la produzione di questo singolo, il duo include anche la modella e attrice Zelma Davis e un rapper di Brooklyn, Freedom Williams. Scoperto per caso, mentre faceva le pulizie in uno studio di registrazione. Ma il motivo per cui Gonna Make You Sweat è rimasta impressa nelle menti di milioni di persone è l'intro vocale di Martha Walsh, la vera cantante della canzone. La cantante di It's a Rainin' Man e corista di Sylvester è stata definita come la sconosciuta più famosa degli anni 90. Nonostante abbia prestato la sua magnifica voce a varia hit, infatti, suo malgrado non compariva mai. Ecco un paio di esempi. Seduction. You're my one and only. Black Box. Everybody, everybody. You're my one and only. Everybody. Una situazione che ha costretto Martha Walsh a lunghe e complicate questioni legali. Inclusa in film come Space Jam e telefilm come Il Principe di Bel Air e i Simpsons, Gonna Make You Sweat, prodotta da Robert Cleavons e David Cole, è diventata un classico senza tempo. Dopo oltre sei mesi trascorsi in classifica alla fine del 1991, è terza nella classifica annuale di Billboard, superata solo da I Wanna Sex You Up dei Color Me Bad e Everything I Do, I Do It For You di Brian Adams. Ma non è tutt'oro quello che luccica. Nonostante successo e riconoscimenti internazionali, oltre al malcontento di Martha Walsh, Il rapper Freedom Williams lascia il gruppo nel 1992, continuando però a esibirsi da solista mantenendo il nome C&C Music Factory. Inizia così un braccio di ferro con i produttori lungo oltre vent'anni. Intanto nel 1995 David Cole muore all'età di soli 32 anni. La storia di C&C Music Factory finisce qui, ma la leggenda di Gonna Make You Sweat è viva più che mai, celebrata anche nel 2006 in una famosa canzone di Bob Sinclair. I jingles esclusivi di Freedom Williams sono catalogati nell'archivio segreto del DJ Time alla voce Bellissimi Ricordi. Ed eccola, gonna make you sweat. Everybody dance now. The C&C Music Factory. Everybody dance now. Here is the gold, back with the bass, pajamas live in effect and I don't waste time On the mic with the dope rhyme, jump to the rhythm, jump, jump to the rhythm, jump And I'm here to combine, beats and lyrics to make you shake your pants, take a chance Come on and dance, guys, grab a girl, don't wait, make a twirl It's your world and I'm just a squirrel Trying to get a nudge to move your butt to the dance floor So your butts up, hands in the air, come on, say yeah Everybody over here, everybody over there The crowd is live and I will do this Party people in the house Move, let's do my Move, watch me all night Come on, let's watch Baby Let the music take control Let the rhythm move you Let the music take control Let the rhythm move you E questa era la storia di Gonna Make You Sweat di CNC Music Factory Non perderti il prossimo episodio di DJ Time Story Le canzoni che hanno fatto la storia della musica dance e del DJ Time Lo trovi sull'app One Podcast e su tutte le principali piattaforme DJ Time Story con Albertino Scritto da Ale Lippi Montaggio Mario Fargetta Una produzione One Podcast Lui da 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 Lui Grazie.